ci sono sere che il leciadro zefiro mi riporta gli aromi di tutte le stagioni il linguaggio della verde valle il fruscio dei canneti assonnati ci sono sere che il mare picchietta alla mia porta in abissa i fantasmi infrettoliti ossigena i miei inquieti sospiri e stanco si adagia tra le mie bambole di pezza ci sono sere che la luna riflette paesaggi d'incanto dileguando la nebbia del mio girovagare poi svolta l'angolo portando con sé il pianto di una bimba ci sono sere sere e sere che le note del pianoforte ormai stonato continuano ad essere merletti di cuori ed io mi perdo in un antico ritornello lo cantichiava mio padre quando la sbornia domenicale alleggeriva i suoi pensieri e così ricuccio scampoli dell'anima respirando olezzi di un tempo mai sepolto